Goldbet, scommesse da campioni, in via Sgroppillo, via Leocatie, via Madonna della Via Star System, per la vostra sicurezza, a Mister Bianco Credo che la partita di domani sia una partita molto difficile perché affronteremo un Catania che in casa ha collezionato quasi tutti i punti che ha fatto in campionato, che è in campionato poi è reduci da una trasferta brutta, con una brutta sconfitta nel derby con il Palermo e quindi troveremo un ambiente, calcisticamente parlando, molto difficile e domani come importanza di partita è più importante di quella di domenica scorsa domenica scorsa è importante per la rivalità perché Juve-Milan è il derby d'Italia perché bisognava cercare di fare una vittoria contro una squadra che stava in classifica sopra di noi domani invece è una partita fondamentale per la classifica No, bisogna avere rispetto di tutti ma non dobbiamo temere l'avversario però bisogna giocare in un certo modo, con grande attenzione, con grande cattiveria calcistica e soprattutto giocare anche delle buone partite sotto l'aspetto tecnico abbiamo 20 giorni, ormai 25 giorni di qui a Natale ripeto, abbiamo 4 partite di campionato una di Coppa Italia, che abbiamo l'obbligo e il dovere di passare il turno e abbiamo l'ultima martedì di Champions dove dobbiamo cercare di vincere per concludere nel migliore dei modi il girone eliminatorio e quindi è un mese dove bisogna stare concentrati su quello che dobbiamo fare e quindi è un po' di più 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 Taxi Yeah I'm ready to be I'm the big time You know I'll beat you girl You know I'll beat you girl You know I'll beat you girl I'm the big time You know I'll beat you girl You know I'll beat you girl You know I'll beat you girl I'm the big time I'm the big time Oh oh, I wanna fight with you so bad Oh oh, and break my hand on your ass I say, throw me a dancer like I'm bad Oh oh, and I'm ready to be under you big time Oh oh, oh oh, you know a bitch you're good Oh oh, you know a bitch you're good Oh oh, you know a bitch you're good Oh oh, and I'll be done Oh oh, you know a bitch you're good Oh oh, you know a bitch you're good Oh oh, you know a bitch you're good Oh oh, and I'll be done Oh, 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 oh Oh, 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 oh You know I'll beat you God You know I'll beat you God You know I'll beat you God And I'll be down You know I bet you get You know I bet you get You know I bet you get And I'll be down And I'll be down And I'll be down